Sorelle e fratelli, buongiorno, ben trovati. Il tempo di Quaresima sta per finire, ma è un tempo che non può mai finire, perché il numero 40 nella Bibbia indica tutta la vita, cioè tutta la vita cristiana è un cammino spirituale continuo di penitenza e di conversione, in quanto rinuncia al male e impegno concreto a una vita conforme alla parola di Dio. Nella catechesi di oggi vogliamo parlare dell'invito dei profeti ad ascoltare la parola di Dio, perché il tempo di Quaresima è il tempo di ascolto della parola di Dio. Per ascoltare bisogna imparare a fare silenzio e a lasciare che Dio ci parli attraverso la sua parola, i suoi messaggi, i suoi messaggeri e anche dentro di noi. E riguardo all'ascolto nei libri profetici c'è da una parte l'invito ad ascoltare la parola di Dio. Vediamo in Isaia capitolo 1 versetto 10, capitolo 7 versetto 13, Geremia capitolo 2 versetto 4, capitolo 7 versetto 2, Osea capitolo 4 versetto 15, Amos capitolo 3 versetto 1, capitolo 5 versetto 1, Michea capitolo 3 versetto 19. Dall'altra parte c'è anche la denuncia profetica del rifiuto ad ascoltare la parola del Signore. Vediamo Isaia capitolo 30 versetto 9, Geremia capitolo 7 versetto 13, Osea capitolo 9 versetto 17 e Zaccaria capitolo 7 versetti 11 a 12. In questa nostra catechesi vogliamo meditare sulle visioni e gli oracoli alla luce del tema di ascolto della parola di Dio, perché solo il vero ascolto della parola del Signore può portare colui o colei che si lascia toccare alla penitenza oppure alla confessione e alla conversione. L'ascolto indica già la fede che Dio stesso ci parla nella sua parola e in modo particolare per mezzo dei profeti. Adesso vediamo il testo di Isaia, capitolo 1, versetti 10 al 20. Ricordiamo che Isaia inizia il suo ministero profetico nel regno di Sud, cioè nel regno di Giuda, intorno all'anno 739 a.C., all'epoca della prosperità materiale e dello sviluppo materiale e commerciale che ha portato anche ad un declino spirituale. In questo contesto il testo di Isaia, capitolo 1, versetto 10, si colloca nell'oracolo pronunciato dal profeta Isaia contro l'ipocrisia, cioè in Isaia capitolo 1, versetto 10 a 20. Dio si serve dunque di Isaia
per denunciare un male, cioè l'ipocrisia. Per ipocrisia si intende un ritualismo al quale non corrisponde un sentimento interiore. In altre parole, si trattano delle pratiche religiose esteriori che non portano a un cambiamento di vita, le pratiche alle quali non corrisponde la vita interiore, non corrisponde il cuore. Sono delle pratiche religiose fatte solo per mettersi in mostra, e la denuncia del culto ipocrita ritorna anche in Isaia, capitolo 29, versetti 13 a 14. E questo oracolo inizia nel versetto 10 con questi termini: ascoltate la parola del Signore, capi di Sodoma, prestate orecchio all'insegnamento del nostro Dio, popolo di Gomorra. Qui Dio si rivolge a Giuda e a Gerusalemme, appellandole con i titoli di Sodoma e Gomorra, che sono due città infedeli alla volontà di Dio. Dio è irritato con Giuda e Gerusalemme per il loro peccato, perché si sono allontanate dalla via indicata dal Signore. La parola di Dio è chiamata in questo versetto insegnamento, istruzione, cioè Torah, perché si tratta di una direzione che non basta conoscere, ma che bisogna vivere nell'esistenza concreta. Questa Torah, insegnamento o istruzione di Dio, si riferisce qui alla parola o al messaggio di Dio rivolto al profeta. Nei versetti 11 a 14 si allude a tutti questi sacrifici, riti e feste religiose che erano stati prescritti da Dio. Adesso Dio non li gradisce più perché il suo popolo non è più fedele a Lui. La condanna riguarda i sacrifici, i riti, le pratiche religiose compiuti da coloro che hanno commesso dei torti, cioè che hanno commesso ingiustizie, crimini, pratiche magiche. Il versetto 15 parla di stendere le mani in riferimento alle preghiere, perché le mani piene di sangue indicano il sangue degli oppressi, anche della morte degli innocenti, le mani piene di peccato non riconosciuti e non confessati. Le mani indicano le azioni commesse, le mani indicano ciò che facciamo, perché il Signore è contro queste preghiere, perché coloro che pregano hanno le mani piene di sangue. Coloro che pregano hanno le mani piene di sangue, cioè hanno le mani che hanno commesso crimini, ingiustizie, malvagità. Sorelle e fratelli, nel versetto 16 c'è l'invito alla conversione. Al posto di male, il Signore invita il suo popolo a fare il bene. Nel versetto 17 si parla di nuovo delle pratiche alternative al male da evitare. Tanti sacrifici
offerte a Dio, tanti riti, tante pratiche religiose e moltiplicazione delle preghiere sono inutili agli occhi di Dio quando c'è una incapacità di fare del bene agli altri, di praticare la giustizia, cioè quando c'è incapacità di compiere le buone opere verso il prossimo, specialmente verso le persone deboli, le pratiche religiose non servono a niente. Il versetto indica i modi di fare del bene o di praticare la giustizia. Il primo modo è di soccorrere l'oppresso, cioè di soccorrere la vittima di ingiustizia, di soccorrere la vittima della cattiveria umana o del sistema ingiusto. Il secondo modo è di rendere giustizia all'orfano e di difendere la causa della vedova. Bisogna ricordare che in Israele l'orfano e la vedova erano tra le persone economicamente deboli che la legge proteggeva. Possiamo leggere in Isaia capitolo 22, versetti 21 a 22, Deuteronomio capitolo 10, versetto 18, capitolo 14, versetto 29 e capitolo 27, versetto 19, eccetera. E anche i profeti intercedono per la vedova e l'orfano. Possiamo vedere Geremia capitolo 7, versetto 6, capitolo 22, versetto 3. I profeti denunciano dunque chi si comporta male verso queste persone. Possiamo leggere Isaia capitolo 1, versetto 23, capitolo 9, versetto 16, Geremia capitolo 49, versetti 10 a 11, Ezechiele capitolo 22, versetto 7. In quella società in cui era difficile difendersi, la vedova rappresentava un facile bersaglio di chi voleva opprimerla e frodarla. Nel versetto 18 si fa appello al cuore del popolo. Qui c'è una formula di diatriba giuridica, come al versetto 2, una formula per concludere un accordo solenne o per romperlo. E questa formula del versetto 18 è introdotta da una promessa del perdono che si realizzerà solo se il popolo risponde all'invito del Signore, cioè all'invito di discutere con il Signore per concludere un accordo. Nei versetti 19 a 20 Dio si mostra disposto a benedire il suo popolo, invita il popolo a riflettere sulla sua condotta e a correggersi per poter ricevere dal Signore le sue benedizioni. Dio avverte dunque il popolo della dura punizione che li attende se dovessero decidersi a non correggersi. La punizione è quella di essere divorati dalla spada, cioè Giuda e Gerusalemme sarebbero stati divorati dalla spada, cioè sarebbero distrutti se non accolgono l'invito di Dio a
a convertirsi, a correggersi, a lasciare il peccato per tornare a Dio. Sorelle e fratelli, questo brano del libro di Isaia ci mostra che il tempo di Quaresima deve portarsi a mettere dentro di noi la parola di Dio, a lasciarci toccare da questa parola, perché questa parola, una volta entrata in noi, possa cambiarci, possa trasformare la nostra vita e possa portarci a riconoscere i nostri limiti, a valutarci, a tornare dentro di noi stessi, a riconoscere i nostri peccati e a impegnarci in un cammino di conversione continuo e permanente, perché la conversione non si fa una volta per tutte, ma si fa tutti i giorni. Un vero cristiano è colui tutti i giorni valuta la propria vita, riconosce i suoi limiti e si impegna a camminare dietro a Gesù Cristo una vita conforme al Vangelo che ascoltiamo tutti i giorni. Sorelle e fratelli, buon ascolto a tutti, grazie.